E' bello vedere un altro texano. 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 Ad Halloween ho visto maschere molto più belle. Oh no... ROND TWO, FIGHT! ROND TWO, FIGHT! ROND TWO, FIGHT! LUTELA! LEATHERFACE WINDS! E' ora di divertirci! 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 FIGHT! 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 Una motosega, roba di classe. La violenza ti fa bella. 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 Oh Leatherface tagliò il vecchio per farne uno strano costume Forse ora che era morto, la bella ragazza bionda con il chewingam avrebbe notato Leatherface Dopo aver indossato la sua maschera migliore, egli trovò la base militare dove la ragazza passava gran parte del suo tempo Dovette farsi strada tagliando qualche guardia e molti amici della ragazza per trovarla, ma ne valse la pena Si tolse la maschera del vecchio, che aveva conservato come regalo per lei La ragazza non accettò il regalo, e non per questioni di corrispia Leatherface la ridusse a brandelli da dare a Drayton per il suo chili Poi si tolse la maschera e si mise al lavoro sul viso della ragazza Anche se non sarebbe stata la sua fidanzata, poteva essere sua in altri modi Non smenso Uno smenso